Keramos Dischia, la bottega dell'arte Una tradizione antichissima Due maestri, Nello Di Leva e Gaetano De Nigris Creazioni artigianali che restano scolpite nel tempo e raccontano mare, terra e cielo dischia Su richiesta si realizzano pezzi personalizzati in terracotta e ceramica spaziando dall'antico al moderno Keramos Dischia, la bottega dell'arte Siamo a Furio, in via Giovanni Castellaccio